Bentrovati, buonasera telespettatori di Antenna 3, di nuovo in diretta per tirare le fila di questa ennesima giornata spesa sul fronte dell'emergenza coronavirus, emergenza che ormai è a 360 gradi e coinvolge tutti i comparti, i settori, i lati della quotidianità. Cos'è successo oggi? A livello regionale il governatore Zaia ha diramato, ha diffuso la nuova ordinanza che ci fa entrare a pieno diritto nella fase 3. Cosa prevede questo provvedimento? Prevede la riapertura dei cinema a partire dal 15 di giugno, dei cinema, dei teatri, dei circhi, degli spettacoli viaggianti, degli spettacoli lirici e sinfonici e appunto degli spettacoli in genere. In particolare il numero massimo di spettatori viene stabilito in relazione alla capienza della struttura, tenendo uno spazio libero tra le sedute fisse. Vi leggo testualmente cosa prevede il testo dell'ordinanza. Per discoteche, locali pubblici non ancora aperti, sagre, congressi e fiere, nonché sale da gioco e bingo, bisognerà attendere il 19 di giugno. Il 25 invece per gli sport amatoriali di squadra. Per la partita a calcetto, molto banalmente, bisognerà attendere quindi ancora 2 settimane. Questi i punti salienti dell'ordinanza che Zaia aveva annunciato già nelle scorse ore e che di fatto va a integrare il DPCM che è stato diffuso e pubblicato a livello nazionale. Questo sul fronte regionale. Poi c'è tutta la partita che abbiamo seguito nel corso della nostra diretta anche oggi degli Stati Generali dell'Economia che hanno preso il via a Villa Pamphili a Roma con il Premier Conte che nel tardo pomeriggio di oggi ha tirato in qualche modo le fila di questa prima giornata fatta per lo più di inconvenevoli, come è normale anche che sia per certi versi. Conte che di fatto ha detto al termine del primo ciclo di incontri: non sprecheremo un euro per il rilancio. Gli euro a cui fa riferimento Conte sono quelli dell'Europa, sono quelli del Recovery Fund, del Next Generation EU di cui tanto si è parlato anche oggi, perché a Villa Pamphili si sono alternati vari soggetti istituzionali di primo piano, sia comunitari che internazionali, su tutti Christine Lagarde, che è presidente della Banca Centrale Europea, poi anche Ursula von der Leyen, che è presidente della Commissione Europea e che ha detto in italiano: grazie Italia per quello che avete fatto. C'è stato anche Charles Michel. Chi è Charles Michel? È il presidente del Consiglio dell'Unione Europea, belga, ex premier belga, che ha detto: l'Italia ha indicato la strada nella crisi. Ancora Davide Sassoli, presidente del Parlamento Europeo, Paolo Gentiloni, commissario, ma soprattutto tra i tanti anche Kristalina Georgieva. Chi è? È la direttrice operativa del Fondo Monetario Internazionale, organismo che nei giorni scorsi ha lanciato un allarme catastrofico per certi versi, parlando di 100 milioni di lavoratori a rischio causa Covid in tutto il mondo. 1,5 milioni in Italia, che poi è anche la cifra che di fatto è stata diramata dai principali istituti e che di fatto è confermata anche dalla CGIA di Mestre, dall'Istat. Il pericolo quindi di perdere tanti posti di lavoro è reale. Questo è il quadro in una giornata in cui il nostro gruppo Media Nord-Est ha trasmesso in diretta, e poi lo vedremo, le immagini della festa di Sant'Antonio da Padova, una festa particolare, una giornata straordinaria con la statua del santo che ha preso letteralmente il volo e ha sorvolato le aree che più sono state colpite dal Covid e che sono diventate il simbolo dell'emergenza: l'ospedale di Schiavonia, la casa di riposo di Merlara, Vo Euganeo, il primo cluster, il primo focolaio in Veneto, il secondo.
in Italia. Insomma, tanti aspetti, tanti fronti, ma se parliamo di emergenza economica, se parliamo di ripartenza, non possiamo non parlare di turismo. Per farlo e per farlo ai massimi livelli siamo collegati con l'assessore regionale al turismo Federico Caner. Buonasera Assessore. Non la sentiamo ancora, ma la sentiremo. Eccolo qua, ecco. No, avevo io messo il mute. Buonasera Assessore. Buonasera a tutti voi. Abbiamo poi Giuliano Vantaggi dalle Dolomiti, è direttore della DMO Dolomiti. Buonasera Vantaggi. Buonasera a voi e a tutti i telespettatori di Antena 3. E buonasera a Tiziano Simonato, che è vicepresidente della sezione turismo di Assindustria Veneto Centro, nonché direttore generale del BHR di Treviso, uno degli alberghi simbolo della città e non solo della città. Buonasera Simonato. Buonasera a voi e a tutti i telespettatori. Assessore, cominciamo da lei. Perché? Perché ieri la Regione del Veneto, lei in particolare, ha presentato un piano di rilancio per il turismo in Veneto. Sul tavolo ci sono 2.300.000 euro per un piano di promozione integrata, mi verrebbe da dire, ma ce lo sintetizzi? Sì, guardi, molto velocemente, è la prima volta che la Regione Veneto, diciamo da quando sono assessore, ha la possibilità di avere ben 2.300.000 euro destinati alla pura comunicazione, quindi non per la promozione in generale, quindi la partecipazione anche alle fiere e quant'altro, proprio di pura comunicazione istituzionale. Questi sono parecchi soldi e abbiamo deciso di fare una campagna che in parte riprende un vecchio referendum della Regione Veneto di circa 15 anni fa, no? Che è la grande V che era stata rilanciata, però la differenza è che adesso questa V sta per Veneto, ma sta anche per Venezia e per tutti i territori che abbiamo nel nostro splendido Veneto. Quindi è Veneto, the land of Venice, cioè comunicare che dietro a Venezia c'è un territorio da visitare. Nell'arco di 150 km da Venezia noi possiamo avere le Dolomiti di Venezia, possiamo avere il lago di Garda, che è sì di Verona, che tra l'altro la via anche lei, ma anche di Venezia, così come il Delta del Po, le nostre città d'arte, le colline del Prosecco, della Valpolicella. Insomma, abbiamo un territorio splendido, quindi un brand unico per tutto il territorio. Tra l'altro sarebbe molto bello che in futuro addirittura quella scritta The Land of Venice potesse addirittura sparire e comunicare con questo segno, questa V, no? Come fanno le grandi aziende internazionali. Pensate per esempio, che ne so, alla Nike, che ora non scrive più nemmeno Nike, ma ha questo segno, questo baffo che identifica il marchio. Ecco, noi vorremmo arrivare, ovviamente ci vuole del tempo, ci vogliono soldi da investire, arrivare a questo. Quindi prima cosa questa, campagna di comunicazione che è in parte tradizionale, quindi stampa, affissioni, radio, televisioni, ma poi la parte importante è la parte social, ma non social soltanto legata diciamo a post su Facebook o Instagram, ma soprattutto l'uso degli influencer. Ecco, questi influencer, gran parte di questi arriveranno a costo zero sul territorio, perché noi alcuni li abbiamo già contattati, sono disponibili a venire sul territorio, gli dobbiamo ovviamente far fare un'esperienza unica, 2 o 3 giorni nel nostro territorio, e loro cos'è che fanno? Scrivono l'esperienza che hanno fatto nel nostro territorio, la scrivono e fanno sì che tutti i follower, cioè la gente che li segue nella rete, siano invogliati a venire nel nostro Veneto a seguire questa esperienza. Ecco, quindi la parte innovativa della campagna è questa, cioè l'aspetto degli influencer. E qua, Assessore, come lei saprà, ma già ieri insomma si è capito durante la conferenza stampa, è scattato il Totonomi, quindi che ne so, la Ferragni per restare in Veneto, il canale che è seguitissimo e amatissimo dai veneti. Ecco, ci può fare, se non ci vuole dire un nome, perlomeno un identikit? Sì, allora l'identikit glielo faccio volentieri, i nomi no, perché già ieri me ne è scappato uno, e lo dico sinceramente perché voi siete formidabili giornalisti, quando vi mettete in massa a fare queste domande non mi mollavate più, e quindi ho fatto degli esempi, però onestamente bisogna prima metterli sotto, noi alcuni li abbiamo già chiamati ovviamente, però bisogna metterli sotto contratto prima di spendere i nomi. Sotto contratto vuol dire insomma chiudere l'esperienza
dirgli cosa vogliamo da loro, e, insomma, e viceversa. Però l'identikit, guardi, Sì. è di vari settori. Noi abbiamo identificato 5 percorsi, quindi il percorso dell'arte, dell'enogastronomia, dello sport, quindi dell'active, del relax. Insomma, ci sono 5 percorsi attivati che sono quelli che rispondono al mondo dei social. Però attenzione, perché noi parliamo a un target molto diffuso, cioè avremo influencer che parlano ai giovani, influencer che parlano alle famiglie, influencer che parlano al mondo del business, influencer che parlano al mondo dello sport, quindi targetizzati, alcuni con milioni di followers, altri magari con meno followers, però molto specifici, molto dettagliati, perché c'è gente che segue gli influencer talmente tanto, in maniera talmente ossessiva, che quando questi gli dicono ho fatto questa esperienza, vieni a farla anche tu, nel giro di poco tempo questa gente si lancia proprio nel territorio, e noi scommettiamo ovviamente su questo. Ma poi, Assessore, questi influencer avranno dei contratti di esclusiva, immagino, non è che poi vanno in altre spiagge, in altri lidi, in altre regioni? Come vi posizionerete su questo? Guardi, dipende, nel senso che se vengono gratis, ovviamente l'accordo è quello di fargli vivere un'esperienza di 2 o 3 giorni, e loro si impegnano a raccontare quello che hanno vissuto, quindi fanno una storytelling, sono creatori di contesti, cioè questi influencer è gente che vive l'esperienza, la descrive e dicono tutto ciò che fanno sul territorio, e poi attivano il territorio. Per esempio, cosa fanno? Lasciano dei caffè sospesi nei bar, nei ristoranti, fanno delle polaroid, delle fotografie, le lasciano sospese, e poi invitano i loro, diciamo, followers, cioè chi li segue in rete, a venire sul territorio a fare la stessa esperienza. Quindi è un sistema anche per attivare il territorio. Poi noi vogliamo anche fare una sorta di concorso anche tra i veneti, tra gli italiani, tra gli stranieri, per chi fa le foto più belle del nostro territorio e le pubblica, e vinceranno un percorso, un'esperienza da vivere anche loro in Veneto. Quindi il piano è molto articolato, però guardi, ci tengo a dire, per evitare polemiche, che non è basato solo sugli influencer. La parte degli influencer è la parte innovativa del piano. Poi c'è una comunicazione che è una comunicazione tradizionale che continueremo a fare. Ci tengo a dirlo, perché qualcuno pensa che 2.300.000 euro li spendiamo sugli influencer. Non è così. Anzi, su 2.300.000, 350.000 euro li spendiamo sulla parte social, sul promuovere i social, che guardi, rispecchiano più o meno i soldi che spende una grande azienda, un brand privato, quando lancia un prodotto. Tutto il resto va sulla comunicazione mediatica, quindi televisioni, stampa, radio, queste cose qui. Beh, del resto la professionalità va sempre pagata, insomma, questo, certo. Cioè il turismo è sul mercato, quindi anche le tariffe si muovono sul mercato, ed è giusto che sia così. Vantaggi, vengo da lei, per le Dolomiti, che influencer vedrebbe bene per promuovere il territorio dolomitico bellunese. Prima domanda. Seconda domanda: cosa state facendo come DMO per lanciare il turismo estivo 2020 nel bellunese, nella montagna? Allora, in settimana tra l'altro ci troviamo anche con la regione proprio per incastrare queste dinamiche, ed è molto importante perché sulle Dolomiti noi abbiamo tutto quello che ha narrato l'assessore, cioè l'enogastronomia, il fashion. Ci sono alcune cittadine che sono hanno ormai costruito alcuni eventi sul fashion, non ultima Cortina ovviamente, ma esistono veramente influencer che riguardano tutti i tipi di settori. Oggi in quel mondo lì, un mondo abbastanza giovane, vanno molto le storie adrenaliniche, il fatto di poter essere e poter provare delle esperienze che magari non sono così usuali. Mi viene in mente sulle Dolomiti il canyoning, piuttosto che la zip line, quella di San Tommaso Agordino, piuttosto che il downhill o altre discipline, insomma, che sono collegate un po' al mondo dei giovani. Ma bisogna anche affrontare un aspetto, che il mondo degli influencer è un mondo tipicamente femminile, e questo è molto bello, perché sono proprio è il mondo femminile che sceglie dove andare in ferie, perché, faccio una battuta, trovatemi un marito che sceglie dove andare in ferie
e gli stringo la mano, nel senso che è un acquisto che solitamente arriva decisamente dal mondo Qua dovremo femminile. fare un'altra puntata vantaggi su questo, magari la inviterò per parlare di questo aspetto in particolare, ma lei dice una cosa oggettiva, insomma, che sta nelle statistiche. Esattamente, come invece come DMO noi andiamo veramente a sovrapporci e a incastrarci perfettamente con il piano della regione, in modo da essere veramente, portare a fattor comune tutto quello che si sta facendo e potenziare l'uno o l'altro. Questa è una cosa molto importante. Ecco, nel nostro mondo una cosa molto molto importante che porteremo proprio a breve sarà per esempio Donna Ventura, che per la prima volta ha deciso di fare in Italia il parallelo. Avremo anche per esempio una serie di, passatemi il termine, non sono proprio ma sono i meccanismi che scrivono gli articoli con gli algoritmi Facebook e di Instagram in modo da essere veramente visibili al massimo sulle piattaforme social. E poi stiamo studiando una guida pocket di Lolly Planet che riguarderà Cortina e le Dolomiti Venete. Ecco, è un piano molto interessante, molto articolato, che coniuga sia media tradizionali, iniziative che ci sono da tempo e social. Simonato, la ringrazio innanzitutto per la sua presenza anche come operatore, come direttore di una struttura importante come il BHR di Treviso. Lei in queste settimane, ci siamo sentiti già un'altra volta, ha posto più volte il problema di un determinato turismo, che è quello congressuale, perché esiste il turismo in montagna, il turismo delle spiagge, il turismo termale, l'acquale del lago di Garda. Esistono tanti turismi, esiste quello congressuale. Il BHR è un albergo congressuale, ce ne sono tanti in terra di Marca, per esempio, soprattutto nel Veneto centrale. Adesso i congressi vengono regolati da questa nuova ordinanza regionale, si parte il 19. Com'è la situazione? Si vede adesso la luce in fondo al tunnel? Innanzitutto lasciatemi ringraziare l'assessore Caner e la direzione della Regione Veneto perché hanno recepito i nostri istanze e siamo riusciti a far autorizzare appunto la riapertura delle attività congressuali e fieristiche addirittura prima del provvedimento nazionale che prevedeva invece la riapertura dal 14 luglio. Quindi ancora una volta il governatore Zaia è riuscito a fare un passo in avanti e a darci un sostegno proprio per far ricominciare, far ripartire le nostre attività. Ecco, purtroppo le attività congressuali e fieristiche non si programmano di giorno in giorno e di conseguenza diverse strutture ricettive e congressuali tuttora sono ferme e probabilmente vedranno la propria attività ripartire dall'autunno, perché d'estate di fatto congressi e fiere di professionali non se ne organizzano. Però questo è già un buon passo in avanti, aver fissato una data, il 19 giugno appunto, con il provvedimento odierno, affinché non ci sia più quella situazione di incertezza che pone gli operatori stessi a non programmare gli eventi, insomma, ecco, a pensare se gli eventi potrebbero essere organizzati in sicurezza oppure no. Quindi siamo particolarmente soddisfatti, a prescindere anche dalla situazione delle strutture ricettive che purtroppo, quelle più grandi e congressuali, non riescono a ripartire proprio perché la domanda è ancora scarsa, soprattutto nel periodo estivo. Però perlomeno adesso abbiamo una data dalla quale non possiamo più dire che gli annullamenti che abbiamo subito in tutto il periodo da febbraio sino ad oggi e probabilmente anche per i prossimi mesi non saranno più dovuti per causa di forza maggiore, ma ci sarà la possibilità di dire all'organizzatore: guarda che adesso l'autorizzazione c'è, i protocolli sanitari sono stati approvati e sono stati, diciamo, da noi recepiti e noi li stiamo attuando garantendo la massima sicurezza e attenzione affinché non vi siano assembramenti e situazioni di possibili contagi. Quindi per noi è già un passo in avanti. Ed è un bel passo in avanti, assolutamente, per quello che ci siamo sempre detti. Assessore Caner,
ritorno da lei. Si parla di turismo, in realtà lo abbiamo visto anche da questa carrellata, dalle Dolomiti al turismo congressuale, passando per il termale, ci sono più turismi, non c'è solo un turismo. Assolutamente sì, per esempio quello che ha appena citato il direttore Simonato è importantissimo, è fondamentale, tutto il tema del MICE, quindi del Convention Bureau, quindi è un turismo importante non solo per la marca trevigiana ma per il Veneto in particolare, purtroppo anch'esso in sofferenza per mille motivazioni, perché quando è in sofferenza l'economia, al di là del tema del Covid-19, però poi quando è in sofferenza l'economia, poi è in sofferenza anche il settore del business e degli incontri, quindi noi vogliamo agire anche su quel canale. Ovviamente questo, detto sinceramente, il tema degli influencer su questo canale qua c'entra meno, ma non importa, perché faremo delle azioni specifiche, anche perché vede tutto il tema degli investimenti per esempio sulle fiere internazionali, sul B2B, quello non viene tralasciato, cioè il fatto che la Regione abbia messo in campo un piano mediatico, comunicativo da 2,3 milioni non significa che non si faranno più le fiere, che non si faranno più gli incontri B2B, quindi dove si trovano gli operatori e dove il settore, per esempio, del business, dell'incontro, della congressistica non venga fatto. Assolutamente no, quindi continueremo a battere anche su questo canale perché è fondamentale. Come ha detto lei, in Veneto ci sono tanti turismi, la difficoltà nostra è proprio questa, cioè noi dobbiamo promuovere tante destinazioni e tanti prodotti turistici specifici, alcuni di ampio respiro, alcuni di nicchia più piccolini ma che hanno una loro dignità e che muovono, diciamo, anche parecchio business all'interno della Regione Veneto. Assessore, lei tra l'altro anche ieri lo ha detto, non vi rivolgerete soltanto ai turisti veneti e italiani. Lei ieri ha ricordato in Veneto ci sono 70 milioni di presenze e quindi è inimmaginabile rivolgersi soltanto ai turisti interni. Sarà l'anno del turismo interno, ma bisogna già gettare il cuore oltre l'ostacolo. È così? Assolutamente sì, guardi, io sono contento che i veneti stiano rispondendo e dal sondaggio che noi abbiamo fatto social, perché prima di lanciare questa campagna ovviamente qualche sondaggino l'abbiamo fatto, l'80% dei veneti dichiara di voler fare le vacanze in Veneto e di questo sono contentissimo perché prima erano veneti che se ne andavano o in altre regioni o gran parte addirittura all'estero, quindi portavano tra l'altro i soldini fuori dalla nostra terra e dal nostro Stato. Però noi non possiamo pensare di sopperire a 70 milioni di presenze turistiche con i soli veneti. Guardi, su 70 milioni di presenze 50 sono di stranieri e 2/3 di questi 50 sono di lingua tedesca, quindi noi dovremo partire a fare una promozione non solo tradizionale in quei paesi ma anche con gli influencer di quei paesi, per esempio, e convincere i tedeschi e non solo i tedeschi a venire nei nostri luoghi. Tra l'altro noi faremo una comunicazione anche legata alla sicurezza di stare in Veneto e questo è importante perché molti hanno ancora diciamo che più che avere una paura psicologica non sono informati del fatto che si è riaperto ovunque, che si siano adottati determinati protocolli di sicurezza e quindi il compito nostro è anche quello di comunicare in quei mercati questo, cioè il fatto che possano venire in tranquillità. Finalmente alcune frontiere si sono aperte, altre sono in via di apertura e quindi insomma purtroppo è un giugno ancora un po' così. Io sono convinto che però a luglio e agosto ci sarà una ripresa importante. Tra l'altro, mentre lei parlava, Assessore, abbiamo visto le immagini degli aeroporti, in particolare il Canova, che è diciamo, in questo momento l'anello debole del sistema aeroportuale veneto, perché si è prolungata la chiusura dello scalo trevigiano. Lei fin da subito ha seguito l'intera vicenda e la sta monitorando. Qual è la situazione? Guardi, io l'ho seguita fin dall'inizio, interessando anche il sottosegretario Baretta
mi sono confrontato spesso col sindaco Mario Conte, con l'assessore Manera, perché l'aeroporto di Treviso è fondamentale per, non solo per esempio per il congressuale, perché ci sono anche molte persone che si muovono per lavoro, ma anche per tutto l'aspetto turistico con i voli low cost, e fanno girare l'economia del Veneto e della provincia di Treviso in particolare. Pensiamo alle colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene, che hanno risentito molto di questo stop, così come la stessa città di Treviso. Ecco, guardi, su questo la rassicuro che gli incontri, diciamo, fatti con Save ci dicono che loro vogliono assolutamente riaprire. È vero che ad oggi l'apertura è prevista ad ottobre, ma non perché Save non voglia riaprire l'aeroporto prima, ma perché ovviamente se non abbiamo compagnie aeree che decidono di ripartire, cioè se non c'è la domanda turistica per il volo internazionale, è ovvio che l'aeroporto non può aprire in perdita. Ad oggi abbiamo pochi voli che partono da Venezia, che collegano alcuni aeroporti, penso ad Amsterdam, penso a Parigi. Save ci dice: guardate, noi a ottobre apriamo, ovvio che se abbiamo richieste prima siamo disponibili a riaprire prima. Ricordo che c'è un master plan da 53 milioni di euro di investimento che però è ancora fermo nei ministeri diciamo nazionali. Simonato, torno da lei. Penso che la riapertura in anticipo rispetto a ottobre sia un'ottima notizia, sarebbe un'ottima notizia per voi. Il BHR è uno degli alberghi che insiste proprio nelle vicinanze dell'aeroporto. Non solo il BHR, anche tutte le altre strutture ricettive di Treviso, ma non solo di Treviso, perché ricordiamo che lo scalo di Treviso collega città del nord Europa, città importanti del sud Italia, e quindi, come ha detto bene l'assessore Carrer, serve molto anche per favorire attività congressuali e meeting aziendali, però è soprattutto strategico anche per il turismo d'affari. Infatti diversi manager purtroppo si trovano anche in difficoltà a raggiungere il nostro territorio, devono fare addirittura arrivare a Milano e poi prendere addirittura il treno o l'autonoleggio con conducente per raggiungere le aziende del nostro territorio. E tutto questo gioca a sfavore, perché se già esistono adesso sistemi di comunicazione a distanza, videoconferenze e collegamenti Skype come quello che stiamo adottando noi adesso, che favoriscono ovviamente i collegamenti da remoto e quindi non la necessità di dover fare per forza di cose trasferte per lavoro, il turismo d'affari è proprio in sofferenza a causa di questo problema. Però noi dobbiamo anche attrezzarci per rispondere a questa nuova domanda, a questo nuovo tipo di turismo d'affari. Infatti siamo anche contenti che l'assessore Canera abbia indicato nel progetto non soltanto appunto una destinazione di risorse per questi influencer, che comunque ricordo ci possono essere anche nel settore congressuale e comunque negli eventi sportivi, altro elemento importante che serve per favorire i flussi turistici nel nostro territorio. Pensiamo soltanto a quanto interesse ci può essere per esempio per il turismo di montagna, ma qui l'amico Vantaggi potrà parlarvene più approfonditamente, ma pensiamo anche per esempio alle maratone, alle Gran Fondo, che quest'anno purtroppo per il problema Covid non si sono potute organizzare, ma se ritorneranno e se ci saranno degli influencer che durante queste manifestazioni per esempio potranno partecipare, a mio modo di vedere potrà essere un ottimo biglietto da visita per far ricordare molto di più l'evento nel nostro territorio, anche dagli altri cittadini. Però sostanzialmente l'aeroporto per noi è strategico, l'abbiamo sempre detto, l'abbiamo sempre sostenuto, e quell'aeroporto prima si aprirà e meglio sarà. Ovviamente se ci saranno poi i voli di collegamento, perché comprendo anche le difficoltà della Save, che cercherà ovviamente di raggruppare le compagnie aeree, quelli pochi voli che ci sono, nello scalo di Venezia in questo momento. Simonato, grazie. Lei ha citato le Gran Fondo. Il ciclismo, tra i tanti sport, è uno degli assenti, dei grandi assenti di questa stagione. I grandi eventi caratterizzano sempre di più il nostro turismo. Vantaggi: il turismo, per esempio, derivante, l'indotto turistico derivante dalle gare ciclistiche
tra le Dolomiti è enorme, negli anni è cresciuto tantissimo perché le istituzioni del territorio, la regione, la provincia, i comuni si sono molto impegnati in questo senso negli anni. Quanto manca il ciclismo, per esempio? Nei grandi eventi manca moltissimo e veramente giugno poi era in assoluto il mese dove si svolgevano alcune grandi eventi come la Sportful o come il Dolomites Bike Day, ma veramente è veramente un momento in cui questi grandi eventi a giugno, per la spinta diciamo di giugno del turismo, mancano molto. Noi però confidiamo veramente sul cicloturismo perché è uno degli sport che notiamo sta portando più pernottamenti nel corso degli anni e sta avendo anche una bella performance perché porta moltissima spesa anche all'interno dei nostri ristoranti e ai nostri alberghi. E per questo, Cristian, lasciami fare anche un appello sul fatto che le nostre strutture ricettive sono sempre sicurissime e i nostri albergatori hanno sempre trattato il cliente con la massima attenzione e i nostri ristoratori pure, quindi non è solo l'appartamento che in questo momento sta andando bene come prenotazioni, ma occorre veramente far ripartire la parte alberghiera, la parte di ristorazione, perché sono veramente molto importanti per noi e occorre veramente comprare vicino a dove si va in ferie per aiutare veramente quei territori. Questa è la cosa fondamentale, da cui non si può prescindere perché riparte l'economia della montagna. Assolutamente. E vengo da lei per un'ultima battuta, Assessore Caner. Sì. Lei è stato a Bibbione nelle scorse ore. Sono arrivati e si sono intravisti i primi turisti austriaci e tedeschi. È vero che una rondine non fa primavera, però un tedesco fa estate, mi verrebbe da dire. Possiamo dire questo? Bah, assolutamente sì, noi li attendiamo con veramente frenesia, ansia, ma io guardi, sono convinto che arriveranno. Vorrei anche approfittare per ringraziare tutti gli operatori. Prendo Simeonato a nome di tutti gli albergatori, ma anche il mondo dell'extra alberghiero, di tutti quelli che operano, che fanno turismo, perché mi rendo conto che in questo momento c'è qualcuno che sta aprendo, facendo anche una scommessa, perché nessuno sa obiettivamente come andrà. Noi siamo fiduciosi perché siamo convinti che la gente si muoverà, soprattutto i turisti stranieri, che ripeto, magari fino a poco tempo fa avevano poca informazione, ora cominciano ad avere delle informazioni corrette e grazie all'apertura arriveranno. Però grazie agli operatori, perché molti stanno aprendo in sofferenza. Io li vedo, li ho visti oggi a Bibbione, li ho visti l'altro giorno a Jesolo, a Chioggia, insomma un po' su tutto il litorale, ma non solo sul litorale, sul Garda, in montagna, ovunque in regione e quindi mi rendo conto che per loro è una scommessa, anche perché devono assumere del personale, che devono pagare senza sapere quali saranno i reali introiti. Ecco, devo dire che su questo ci stiamo attivando anche per aiutare queste categorie, non solo col piano del collega Marcato che fa degli interventi sulle garanzie e controgaranzie per i prestiti, ma anche con la collega Donazzan si sta pensando a un aiuto, a un bando per aiutare chi assume e quindi il costo del personale, perché vede, molti mi dicono: Assessore, io apro, ma che abbia 10 clienti o ne abbia 100, alcune spese fisse le ho identiche, cioè il cuoco lo devo pagare comunque, la reception, insomma, allora giustamente gli dobbiamo andare incontro perché stanno facendo uno sforzo, stiamo seminando anche per i prossimi anni, quindi tener duro quest'anno non è solo, qualcuno forse lavorerà in perdita quest'anno, ma serve per rilanciare velocemente e non perdere anche il 2021. E poi appunto fidelizzare la clientela, quella che c'è ed è tanta, è importantissimo. Vi ringrazio, grazie Assessore Caner, Assessore regionale al turismo, grazie Caner, grazie Giuliano Vantaggi, direttore della DMO Dolomiti, buonasera Vantaggi, buonasera anche a lei Tiziano Simonato, direttore del BHR e vicepresidente della sezione turismo di Assindustria Veneto Centro. Buonasera, buon lavoro davvero a tutti e tre. Grazie. Grazie.
Ci sono i dati del secondo bollettino di giornata della Regione del Veneto e azienda zero, li vediamo velocissimamente. 7 nuovi casi di contagio nella giornata di oggi dalle 8 del mattino alle 17, 4 in provincia di Venezia, 1 nel Bellunese, 2 sono stati attribuiti fuori dalla Regione del Veneto, 0. Questo è un dato che ci rincuora enormemente, i decessi, mentre vedo che è tornato un 1 tra i ricoverati positivi nelle terapie intensive del Veneto all'ospedale di Schiavonia. Questo il dato grezzo, cercheremo di capirne di più. Adesso per noi c'è una breve pausa pubblicitaria, dopo andiamo a Padova. Di nuovo in studio vi abbiamo raccontato quello che è successo a livello regionale con la nuova ordinanza di Zaia, fase 3 per discoteche, cinema, teatri, giochi di squadra e quant'altro. Gli stati generali dell'economia che sono iniziati proprio oggi a Villa Pamphili a Roma. La cronaca ovviamente di giornata, la calma che è ritornata alla caserma serena di Casier, che nei giorni scorsi è stata protagonista di tafferugli e di una rivolta che poi è stata ricondotta nell'alveo della normalità per dei casi di coronavirus tra i richiedenti asilo. Ma quella di oggi è stata una giornata importante anche per il gruppo Media Nord-Est, perché insieme abbiamo assistito alla festa del santo patrono per antonomasia, Sant'Antonio, una festa che più di ogni altro anno ha coinvolto un intero territorio e che ha avuto un altissimo valore simbolico. Ci lasciamo con una sintesi del sorvolo della statua del santo sulle aree più colpite del Padovano dall'emergenza coronavirus. Questa la sintesi quindi della diretta, le immagini più toccanti e emozionanti della giornata. Ringrazio Italo Morao e Tony Esposito in regia, noi ritorniamo in diretta domani. Grazie per l'attenzione e buona serata. Stiamo per salire a bordo dell'NH90, del quinto Rigel. Tra pochi istanti, come vedete, è già stata caricata la Massa Corporis, la reliquia che pochi istanti fa ha portato padre Oliviero insieme a Monsignor Albertini e padre Cidio Canil. Stiamo per decollare. Ecco, si è alzato in volo l'NH90 dell'esercito. I colleghi riprendono questo momento. Siamo già a Schiavonia. Purtroppo anche il passaggio con i portelloni chiusi e la rapidità ovviamente di un mezzo come questo ci ha portato già all'ospedale di Schiavonia, con le immagini straordinarie di Sandro Ponchio in condizioni, ve lo dico, davvero complicate. Guardate il saluto di padre Oliviero, bellissimo, sta salutando i residenti di questo territorio, le case che stiamo sorvolando. Guardate l'attesa, guardate. Io non so voi, ma è di sicuro un momento di un'emozione straordinaria. Sandro, religiosi, operatori del mondo della sanità, sicuramente anche qualche paziente che ci segue dall'ospedale, li abbiamo raggiunti dall'alto, questi mesi di difficoltà passati qui. Speriamo che sia finita. Questo ce lo auguriamo tutti, grazie per il lavoro che avete fatto anche. La reliquia che porta con sé e la Massa Corporis che ha benedetto tutto il territorio di Padova fino a questo momento. Insomma, l'emozione per me è una grazia, è un momento di benedizione per tutti, quindi
viviamo questo con un spirito religioso, perché porti conforto e porti veramente serenità a tutti. Dico grazie a Sant'Antonio per essere con noi in questo luogo dedicato interamente alla cura dei malati affetti da Covid, che è assurto a simbolo. Dico a Sant'Antonio grazie per essere sceso tra di noi, grazie per essersi fatto accanto alle nostre fragilità, alle nostre paure, alle nostre responsabilità, alla nostra speranza. Grazie per prenderti cura di noi. Scusate. Quindi la presenza del Santo qui, che sappiamo che testimonianza ha dato nella sua vita proprio di vicinanza ai malati, è chiamato il Santo Taumaturgo, ecco, per certi versi non poteva non sostare qui, nel luogo proprio dove le persone toccano sulla loro carne e vivono nelle ferite della loro carne quella che è l'esperienza umana, che però ci permette di far diventare le ferite delle feritoie che aprono sull'assoluto. In fondo il volo dell'elicottero vuol permetterci questo, la gente tra virgolette è un po' costretta a alzare lo sguardo, e questo ci dice anche un po' di come la nostra vita abbia bisogno di questo. Caro Sant'Antonio, tu nella tua vita terrena sei stato apostolo del Vangelo, amico dei sofferenti, e ti sei prodigato per loro con carità e col dono dei miracoli. Benedici questo ospedale e fa che i nostri fratelli e sorelle ammalati siano qui assistiti dai medici e dagli operatori sanitari con premurosa attenzione e curati con assidua sollecitudine, perché possano rientrare fisicamente sanati e spiritualmente ristorati con l'aiuto della tua misericordia e siano accompagnati per Cristo nostro Signore. Amen. Allora, ecco il momento in cui riavvicinano la reliquia di Antonio, la vedete? Dopo aver incontrato l'abbraccio di centinaia e centinaia di persone anche qui a Schiavonia, i due militari la stanno accompagnando. Al fianco padre Egidio Canil, ed è il momento in cui viene nuovamente assicurata a bordo del velivolo. Eccoci, li seguiamo. Adesso andiamo a Merlara. Adesso andiamo a Merlara, vogliamo raggiungere questo luogo che è un po' l'immagine, il simbolo di tanti luoghi legati agli anziani, che sono quelli che hanno patito di più in questa pandemia. Siamo sopra la casa di cura, casa di riposo, scusate, di Merlara, territorio duramente colpito, lo sappiamo bene, una casa di riposo dove purtroppo le vittime sono state decine. Questo è il municipio, vedete? Ed eccolo ancora padre Oliviero che saluta. Padre Oliviero Smanera saluta i parrocchiani giunti qui, anche i militari salutano. Hanno salutato anche loro, è un momento di grande emozione davvero. I colli, i campi di Vo, territorio meraviglioso, lo sguardo di Sant'Antonio, quello di padre Oliviero al suo fianco. Anche Vo ha preparato qualcosa per il santo. E ancora la virata del colonnello Colucci per salutare Vo Euganeo. Spero abbiate visto sul campo mentre li saluta padre Oliviero.
decina di persone ben distanziate ovviamente, sono in un campo da calcio,